Olimpo, o Euterpe, entra tu nelle mie vene, attraversa e scorri quello che è il mio corpo. O Elpis, tu, non andare via, non abbandonare il tuo ultimo figlio, tuo ultimo zono di Zeus. O Efesto, forgia tu per me il mio carattere, trova in me la forza per bruciare il dolore della vita. O Eirene, porta tu la pace e aiutami a combattere l'Ares che vive dentro me. O Afrodite, ritrova tu per me quella parte così bella, da farmi sentire ancora una volta vivo. O mia Selene, satellite di Gea, indicami la strada per raggiungere Urano, così da incontrare fratello Elios e riempire di luce quel senso di vuoto che vive dentro me. Grazie. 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 Grazie.